Libando birra scura oltre ogni abuso, seduto in un locale tra i più loschi, al nettare d'Irlanda il becco ad uso, leggevo attento Donne di Bukowski. Al par dello scrittore americano, per non voler cercar nell'uovo il pelo, anch'io vissuto avevo in modo strano, senza carpir l'altra metà del cielo. Mentre rimmerso in tutti sti pensieri, mi sento picchiettare sulla spalla. Mi giro e su di me due occhi severi mi inchiodan come fossi una farfalla. La bianca e folta barba incorniciava un tondo viso burbero e sagace. La fronte alta e spaziosa all'uomo dava un'espressione energica, tenace. Dallo stupore ci restai di sasso. D'acchito non credetti agli occhi miei. Carletto Marx mi stava mendo un passo. Pensai, che fo? Gli do del tu o del lei? Maestro, quale gioia e che emozione averla qui con me straordinario, il padre e lei d'ogni rivoluzione, guerriero del riscatto proletario. Scrivendo il manifesto e il capitale, con Federico il mondo e l'ha cambiato, del comunismo apostolo ideale, nel cuore d'ogni povero e sfruttato. Figliolo, credi a me, sei tutto scemo. Non ho capito se ci sei o ci fai. Tu forse non volevi essere blasfemo, ma bada che con me rischi dei guai. Il triangolo non vedi sulla testa e l'accecante luce che io emano. Invece sei partito lancia e resta e mai trattato peggio d'un villano. Di botto mi crollò giù la mascella, pestato avevo appena enorme cacca. Se ancora errato avessi la favella, di certo avrei mandato tutto in vacca. Non mi restò che simular la burla, fingendo d'aver fatto solo finta. Per non udir del Padre Eterno l'urla, solerte comandai per lui. Una pinta. Si segga dunque, insieme a me la prego, e beva un bel bicchier di birra scura. Insomma, orsù, abbandoni il suo sussiego. Non dica che colmato ho la misura. Non era il mio che un innocente gioco, il risultato d'una mente brilla. Di meritar non credo eterno fuoco, brindiamo inumidendo la papilla. Sul viso del grand'uomo un bel sorriso, al fin si sciolse e ritornò il sereno. Non era di sicur più dell'avviso di porre fine al mio viaggio terreno. Mi dica, eterno padre, a cosa devo l'onore della visita imprevista? La sua presenza, sa, non è un sollievo per l'ateo spirito d'un materialista. Tagliamo corto, su, bando alla ciancia, tuonò con voce calma di passione. Spezzare in tuo favor voglio una lancia. Deciso ho d'affidarti una missione. La penna ben sai regger tra le dita e non ti falla acume ed ironia. Seppur non sei di certo un cenobita, sei ciò che occorre alla bisogna mia. Io voglio un reportage giù dall'inferno per poi mostrare ai folli simil tuoi quant'è inumano il loro viver moderno, da miseri intruppati come buoi. Davvero non credevo alle mie orecchie. Tra tutti gli scrittori di questo mondo, proprio che a
scuola mai fui tra le secchie, il creator mi scelse in un secondo. Perché proprio su me la scelta cade? Ben sai che in gir di meglio ce n'è tanti. Per scendere nel profondo, giù nell'Ade, e scriver di dannati tristi canti. Insomma, o tu o un altro, cosa importa? Mi urlò un po' spazientito il vecchio saggio. Tra bardi e rimatori d'ogni sorta, il caso ha scelto te per questo viaggio. Il caso che governa l'esistenza. Il caso che ogni tanto caos diviene, il caso che condanna oppur clemenza, il caso che ti spinge al male o al bene. E cazzo, no, non c'è più religione, così esclamai con fare plateale. Ci han sempre detto con ostinazione che nel tuo piano nulla è accidentale, che fin dal giorno in cui tutto hai creato, ognor per tutti i secoli a venire, la vita ad ogni uomo hai preordinato, che nulla sfugge alle tue note ire. Non puoi or saltar fuori cacchio cacchio, ma corsi ero passato al tuo digetto, con l'agitar del fato lo spauracchio, al fin negando il tuo divin progetto. Hide from the mirror, cracks and the memory. Raggiunto avea il suo scopo, di cuor se la rideva sotto i baffi, sembrava un gatto che gioca col topo, le sue parole dure come schiaffi. C'è troppa gente che parla a mio nome, che il verbo man passar fa per divino, che opera di colpe l'altrui some, poi riservando a sé miglior destino. Non date retta a tutti sti furfanti, io di comandamenti un sol ne diedi. Il prossimo rispetta e guarda avanti, tu prima dona e solo dopo chiedi. Di miei rappresentanti solo uno nel tempo ne spedii su questa sfera. Allor non lo ascoltò quasi nessuno, patì la croce dopo la galera. Del resto che volete che mi importi, se vi mettete o no il preservativo. Le malattie previene anche gli aborti, negarlo è ragionar da primitivo. Non sai quanto mi senta rinfrancato nell'ascoltare te, l'onnipotente, che mi conferma in modo sì marcato quel che intuivo già da miscredente. Mai mi convinsi che per una mela un'ira tal potessi scatenare, da avvolger l'uomo in una ragnatela di male, guerre e colpe da espiare. Lasciato infatti è da sempre a se stesso, che paradiso, inferno e purgatorio, su questa palla immonda come un cesso che ha trasformato al par d'un obitorio. È comodo però chiamarti fuori, or che il mondo non è che un gran merdaio, dal vizio dominato, dagli orrori ingarbugliato come un ginepraio. Scuotendo il capo mi parlò il supremo. Sei proprio inviperito con la vita, però hai ragion, la terra è già allo stremo, vicina alla finale di partita. Per questo mi necessita il tuo aiuto, perché sever che non c'è purgatorio né paradiso, questo è risaputo, l'inferno invece è certo e no illusorio. L'inferno è la realtà d'ogni morale, dall'attimo del primordial vagito al prossimo giudizio universale, nessuno escluso, questo è garantito. Allora dimmi orsù, che fai, accetti? Mi chiese per troncar la discussione. O di coraggio ed animo difetti per affrontare una cotal tenzone? Vabbè, però consento solo a un patto, che faccia a me da guida giù nell'Ade Fiodoro Dostoevskij, che è di fatto per me l'eletto mia divinitade. Scomparve Dio, e al suo posto era il maestro.
il qual mi squadra turvo e s'avvicina. Su, presto, imbocca il corridoio destro, che l'uscio per l'inferno è la latrina.